Se il vostro amico cane o il vostro amico gatto hanno fatto la pipì sul pavimento seguite i nostri consigli. Se il pavimento è di piastrelle vi consigliamo di tamponare con carta casa la parte dove l'animale ha fatto la pipì. Dopodiché preparate una miscela con dell'acqua e del sapone di marsiglia grattugiato e andrete di nuovo sopra la macchia. Alla fine basterà un carta casa con acqua e aceto bianco per levare completamente la macchia. Se invece il vostro animale ha fatto la pipì sul parquet dovete fare una miscela con 200 millilitri di acqua ossigenata, alcune gocce di sapone liquido per i piatti e mezzo cucchiaio di bicarbonato. Spargete questa miscela sulla macchia e lasciate agire il tempo che l'alone è andato via. Controllate spesso e poi una volta che l'alone della pipì è sparito rimuovete tutta la polvere con uno straccio bagnato. Non avrete più le macchie e neanche gli odori della pipì.